Ci sono quelle passioni che poi diventano anche lavoro, ne parliamo con Fabrizio Schirru, uno degli sponsor del secondo trofeo Matica di Dry Final Tonno. Una 2 giorni interessantissima dal punto di vista della convivialità, un po' meno da quello delle catture, nonostante ce ne siano state 2 di tutto rilievo, e questa passione insana per il mare. Allora, le gare in Sardegna fondamentalmente sono passione, perché secondo me le spese che i team hanno sopportato, sostenuto, sono sempre più alte della premiazione. Detto questo, i ragazzi dal Nord Coast hanno fatto una super premiazione e una super gara. Io ne organizzo tante e so cosa vuol dire una gara di queste dimensioni che viene rimandata di mese in mese, di settimana in settimana, quindi i ragazzi hanno tenuto duro, hanno organizzato una bellissima manifestazione, quindi faccio un grande complimento ai ragazzi dal Nord Coast, ovviamente supportati e aiutati dal negozio Matti per la Pesca e dalla mia azienda, che è l'azienda Tubertini, che devo dire che è sempre in prima linea per poter aiutare questi ragazzi, perché da soli sarebbe impossibile organizzare tutto questo. Quindi rinnovo di nuovo i complimenti ai ragazzi del Nord Coast e un grazie alla Tubertini e a Matti per la Pesca, che hanno partecipato attivamente a questa manifestazione. Ultimissima domanda, te lo faccio visto che tu rappresenti la Tubertini nell'isola Sardegna. Noi viviamo in un'isola felice, no? Che praticamente potrebbe proporre tante di queste manifestazioni, e oltre a passione, perché ci sono dei costi sicuramente importanti da sostenere, e dove bisogna incidere, perché no, per portare anche turismo in questa situazione, perché no, organizzare delle gare di pesca a open, ce ne sono tante in giro per l'Italia e anche per l'Europa. Dove manchiamo? Noi, come hai detto, siamo molto penalizzati, non vorrei dire delle cose scomode, ma ci stanno. La verità è che tutte le volte che noi come azienda o i negozi organizzano, in Sardegna è difficile trovare il supporto della Sardegna. Parliamo di istituzioni, ma anche dei paesi, è molto difficile, quindi la verità è che io dico sempre a tutti che bisogna continuare a insistere, a continuare a fare queste manifestazioni, però ahimè spesso ci troviamo sempre soli. Detto questo, la nostra passione, perché è passione, alla fine vince, perché anche oggi c'erano 10 imbarcazioni con un mare pessimo, ci sono tutti divertiti, non hanno pescato nessun tonno, però comunque hai visto una bellissima arricciola di quasi 40 kg, una leccia, e quando erano qua erano tutti contenti e felici. Questa è la base. Poi se ci aiutasse anche il comune, la regione, sarebbe una grande cosa. A oggi è molto dura in Sardegna. Detto questo, grazie ai pescatori che hanno ancora voglia di fare questo.